Musica Bella lì ragassuoli e ragassuole Qui siamo su Cernaros In una fabbrica E è il DayZero Esatto ragazzi siamo su DayZ Sta suonando una campana Quindi vuol dire che andiamo a messa A messa con gli zombie ragazzi Ebbene sì Ebbene sì Luke Van Allen sbarca su questo gioco Finalmente Che devo dire ragazzi di questo gioco Che è stupendo Veramente è stupendo Una cosa bellissima questo gioco Mi piace moltissimo Moltissimo Con la F Con la F di Ciovanotti Io lo so che non sono solo E qua ci stiamo avvicinendo E' una zona Molto pericolosa Quindi Mi prego di fare silenzio Perché i bambini dormono Porca puttaina A parte la musica Molta scisua C'è sta uno zambato Ah non vedi Questo figlio è una mignotta Quanto è bello il dialetto romano Quanto è bello Qua non si fa Una sega Una ciolla Qua Non lo so Non lo so però Non mi piace Che è sto posto Tutta sta crasha Cos'è? Cos'è sto telefono? Non c'è una sega qua Su serio Non c'è una sega Qua non si può entrare no? Cos'è? Accendi fuoco Porca puttaina Salta Ma non salta Salta o non salta Spengi sto fuoco Fa me una carità So solo che è molto utile Quella cosa ragazzi Se non salta per aria Allora Noi siamo qui eh E fin qua ci siamo arrivati Il problema È che se trovo uno zambato Cosa che ci sarà ovviamente Cioè trovare uno zambato per me È come trovare Meglio che non lo dico Ma in ogni caso Devo stare Mucho attento Anche se non si dice così Ovviamente A qualsiasi problema Ecco qua Su questo gioco Ragazzi Conta la sopravvivenza E lo stealth Il problema è che io non sono Rinominato Come giocatore Di stealth E di survival Anche se li amo Da morire Però mi sgavano sempre Perché c'è Un'intelligenza artificiale Con me Che neanche Gesù Cristo C'ha Tutto rispetto Per Gesù Cristo Che gli voglio Tanto bene Scherzo Qua si deve salire E allora saliamo Allora Dai Mazzimma Comunque ragazzi Un'altra cosa Scusate la grafica Scusate la grafica Non riesco a leggere Questo gioco Come vorrei Purtroppo Ma Se la vedo Ognuno C'ha quello che si merita Io non c'ho il papà Che è Berlusconi Quindi Me dispiace Se poi voi C'avete un computer migliore Tanto meglio Per voi Fate voi La recensione Io la commento No Non so fatto Per quelle cose Io so fatto Per fare Per agire Direttamente Sulle cose Porca puttina Sono morto Non ci credo Com'è possibile Ho fatto un saltino Madonna Ho fatto un saltino Di due metri E sono Mi sono spaccato l'osso E sono morto Ma cos'è Ma non esiste Dai Ma mi pigli per il culo Pezzo di merda Ti scopo la famiglia Coglione Ma vai a lavorare Cos'è successo Sei caduta Sei caduta Troppo in basso E ora Provi a risalire Ma è la fatica Che non vuoi